Dal prossimo 15 giugno l'amministrazione comunale istituirà le strisce blu a pagamento nelle frazioni marinare di Fondachello e Sant'Anna, lungo via Spiaggia, su via Carbone e su un tratto di via Parallela, dove gli operai comunali stanno già provvedendo a dipingere gli stalli blu. Entro questa settimana saranno installati gli erogatori di ticket che permetteranno una sosta più controllata di vetture e motocicli. La tariffa resterà invariata, 6 euro per l'intera giornata, dalle 8 alle 20 e 80 centesimi per un'ora di sosta. Strisce bianche all'interno del centro abitato di Fondachello per permettere la sosta ai residenti e strisce gialle per i mezzi di soccorso e per quelli di polizia. La novità di quest'anno riguarda un pacchetto di sosta agevolato per i residenti non solo delle due frazioni marinare, ma di tutto il territorio comunale, che potranno così fruire di un'importante scontistica per raggiungere gli stabilimenti balneari delle due frazioni mascalesi. Anche i non residenti e le strutture ricettive potranno fruire di una forte scontistica per la sosta a pagamento nel corso del prossimo trimestre. Pronta l'ordinanza ci sono alcuni accorgimenti che l'amministrazione ha voluto inserire riguardanti i residenti che hanno un pacchetto di 45 euro per il trimestre, i residenti, tutte le attività possono usufruire di un pacchetto a 85 euro per tutto il trimestre, e i non residenti 100 euro ai fini di abbonamento per tutta la durata delle strisce blu. Le strisce blu sono circa 600, ancora il numero è da definire, interesseranno naturalmente via spiaggia e alcune traverse di via spiaggia. Sì, c'era un nuovo tratto oltre a quello degli anni scorsi che prenderà una parte di via parallela.